ho salvato male il file sul computer. Quindi ti ho voluto bene veramente, uscì con il titolo al passato, ma il testo che canterò, perché ti voglio bene veramente, è al presente. Ciao, sono Marco Mengoni e oggi vi racconterò qualche storia sulla mia carriera. Credo che siano non so quanti anni che non ascolto più Stanco. Ero più leggero, ero più inconsapevole, ero uno scrittore che forse dava meno peso, o un peso diverso alle parole e sicuramente anche poi alla vita, credo. Della canzone Stanco e di quel periodo, beh, se li associo ricordo che sicuramente in quel periodo facevo tantissime cose, avevo tantissime date da fare e quindi la stanchezza si faceva sentire, ma ero molto carico, cioè emotivamente pieno di cose che avevo fatto, quindi ero giovane, volenteroso nel guardare al futuro e nel costruire pian piano poi la mia carriera. Avevo meno paura, cioè ero meno condizionato poi dal vivere. Quindi essendo un po' più giovane, un po' più piccolo, un po' più spericolato, mi lasciavo un po' di più trasportare dalle idee pazze di quel momento. C'è stata una sorpresa di vittoria ad X Factor che non mi sarei mai immaginato, anche perché forse non avevo bene in mente quale fosse all'epoca, ai miei 19 anni, il mio futuro, quindi quello che avrei voluto fare. C'erano tante passioni, una di queste era la musica, è tuttora la musica. Già con solo, diciamo che ho cominciato questo percorso di consapevolezza dell'essere molto più riflessivo, ecco. Il primo album in studio, che credo per intero Solo 2.0, è stato un album sofferto perché c'era un sacco di ricerca e ho dovuto ricercare anche dentro di me. Ho iniziato più che altro all'introspezione, quindi l'autoanalisi. Questo disco esce dopo 2 anni dall'inizio, diciamo più o meno, l'inizio per tutti noi, cioè voi, perché poi per me è iniziata da un bel po' prima la mia, tra virgolette, carriera da musicista, però è un disco che poi mi ha fatto fare un po' i conti sì, con quello che stava accadendo nella mia vita, non a caso un disco di riflessione. I conti con la mia vita che era per forza di cose cambiata. Un ragazzo di un paese con una vita più o meno normale, se normale può definire un qualcosa, ma non lo può definire perché ognuno ha la sua, è tutto relativo, quindi però facevo i conti con il fatto che entrando nei ristoranti non ero proprio più uno sconosciuto, non potevo più nascondermi, cosa che ho sempre fatto, che avevo sempre fatto prima, da più giovane, cioè se potevo nascondermi un po' e non farmi notare, ero molto più felice. Torna a te che sei per me l'essenziale. L'amore non segue le logiche, ti togli Quell'essenziale sì, se il gioco si fa duro è da giocare è giusto, perché comunque è un periodo di cambiamenti, è stato un periodo di cambiamenti. Io ho, tra virgolette, lasciato e abbandonato il mio ex management per iniziare un nuovo percorso con un nuovo team, e quindi siamo partiti in pochissimi per andare ad affrontare quello che è il palco dell'Ariston, con questo pezzo che
che ha molto di quel momento, cioè l'essenzialità è la cosa più che altro di quel momento, era la cosa più importante per me era avere fiducia in chi mi stava a fianco. E quindi era quella l'essenza di quel momento lì. In questo percorso che tu fai, in questo mestiere ci sono molti momenti dove magari puoi non avere la lucidità per guardare alcune cose, alcune esperienze che ti si propongono, comunque che ti vengono incontro. E quindi avere qualcuno che ti dice la verità è fondamentale. Arrivare su quel palco poi a un certo punto è diventato un po' una nuova rinascita, una sfida, una nuova ripartenza. No, ho pensato in quel momento che forse magari dovevo abbandonare, proprio perché non avevo delle persone delle quali mi fidavo. E forse dovevo cambiare rotta. E invece poi la vita ha deciso che no, che dovevo fare questo. Ho fatto bene. Perché non so dove sarei finito oggi. Mi sfogo molto a tennis, però ecco, la musica è un'altra cosa. Allora, sì, pronto a correre. Io inizierei più che altro per pronto a correre, prenderei grazie per avermi fatto male, non lo dimenticherò. Perché molte volte la negatività di alcune esperienze insegna tantissimo. E forse devo anche un po' cambiare aria. Fortunatamente o sfortunatamente il mio produttore, il produttore del disco, viveva a Los Angeles e io ho iniziato a fare un po' qua e là, Milano, Los Angeles. E amore mio grande amore che mi credi, vinceremo contro tutti e resteremo in piedi. Forse è il primo video dove io co-reggio, come si dice? Faccio il co-regista, ecco. Beh, il video racconta un po' una storia che mi sento molto attaccata addosso. Da piccolo, in alcuni momenti mi sono immaginato questo supereroe che veniva più che altro non a difendermi, perché non ho mai avuto il bisogno, ho sentito il bisogno di difendermi, ma che mi indicasse un po' di più la strada, o forse la strada più giusta da seguire. Non ho mai avuto moltissima pazienza nella vita e quindi volevo subito sapere che strada scegliere e quali erano poi le conseguenze di aver preso una strada piuttosto che l'altra. Quindi avrei avuto molto bisogno di questo personaggio qui di fantascienza, essendo un amante anche della Marvel e dei supereroi. Ovviamente mi sono immaginato questo mondo qua, di questo bambino che va a scuola, viene bullizzato, quindi trattando un tema che è purtroppo sempre presente non solo nell'ambito scolastico. E quindi questo è il video di un pezzo di vita, credo un po'. Voglio bene veramente e non esiste un luogo dove non mi torni in mente. Avrei voluto averti veramente. Ti ho voluto bene veramente. Ecco, se dobbiamo parlare del video, ovviamente per forza di cose devo iniziare da un aneddoto, che è essere morto di freddo in Islanda. Cioè, è bellissima, meraviglioso, fare tutto il giro del ring, eccetera, eccetera, in tipo 4 giorni. Delle piccole sassate in faccia che arrivavano ovviamente da questo vento a 180 km/h e nel frattempo fai il playback. Però succede anche questo, mi sono coperto con delle buste, delle cose assurde, però è venuto fuori un video bellissimo perché racconta di un viaggio e il pezzo racconta di un viaggio di riflessione, di crescita, di amore e anche malinconia. E secondo me forse l'Islanda era la location più adatta. Poi era l'inizio di un percorso, o la fine, forse era la fine di una trilogia di video, quindi era un po' un inizio e una fine, non si sa perché. Vorrei raccontare un altro aneddoto su Ti ho voluto bene veramente, è stato salvato male, ho salvato male il file sul computer. Quindi Ti ho voluto bene veramente uscì con il titolo al passato, ma il testo che canterò, perché ti voglio bene veramente, è al presente.
Beh, hola, ciao, innanzitutto. E che non è poco, perché già se uno si ricorda di salutare quando entra in un posto è già abbastanza. Se penso ad hola, immediatamente la prima immagine che mi viene in mente, non razionalizzando la parola, mi viene in mente Tom Walker, perché ho conosciuto un compagno di avventura fighissimo. Cioè mi sono trovato benissimo, era forse una delle prime volte che collaboravo con un qualcuno e parlavamo la stessa lingua, anche se lui poi parlava con un accento molto crudo l'inglese. Musicalmente ci siamo compresi e quando succedono queste cose te le scordi, non te le scordi. Stiamo parlando di un disco che va a pescare in viaggi che avevo fatto, tantissimi viaggi dove ho preso tantissimi ricordi, non solamente pragmatici o materici o fenomenici, ma musicalmente sono andato alla ricerca di tante cose e molte volte non era consapevole questa ricerca, cioè mi ritrovavo in alcuni posti, come può essere stato diciamo quello che riguarda le isole caraibiche come Cuba eccetera eccetera, in mezzo ad un marasma infinito e una meraviglia di arcobaleno di suoni, e io ho cominciato a prendere delle cose. Stasera la tua voce non è lontana e prova a prendermi ma non voglio scappare. Beh, Materia Terra arriva un po' in ritardo rispetto alla mia crescita, riguardo al rispetto della natura, anche perché dovremmo partire da molto prima. Il grandissimo e meraviglioso nonno Sestilio Mengoni è stato il primo a darmi delle dritte su come rispettare la natura, ma anche semplicemente come piantare determinate piante o dove piantarle e come piantarle, perché poi non si pianta sempre lo stesso, nello stesso terreno, perché il terreno poi si sfrutta, eccetera, eccetera. Come non sfruttare per esempio il terreno, ma anche delle cose tipo quando si piantano i pomodori. I pomodori si potranno piantare sempre, e invece no, i pomodori vanno piantati a luna crescente, perché il pomodoro deve andare su. Cioè, ovviamente si deve intrecciare in quelle canne di bambù o comunque deve crescere verso l'alto e verso il sole. E quindi da lì ho cominciato a capire che forse la natura è una cosa molto importante. E poi pian piano è cresciuto anche un pollice un po' semiverde sulla mia mano. Oggi mi ritrovo con una giungla in casa e con tante piante che sono uguali alle altre, perché a me non piace andarne a comprare di nuove, ma crearle da quelle che ho. Cioè faccio delle tale, diciamo che per alcune piante è molto più facile, per altre no. Se avete una mostera è facilissimo perché hanno già le radici aeree, quindi è perfetto, le mettete un po' a bagno e poi le ripiantate. Ho sempre guardato con un occhio di riguardo tutti quelli che poi tendono a ripulire questo mondo che abbiamo in prestito da cose inutili come le plastiche monouso. Se ti porti dietro uno zainetto con una borraccia non fai male a nessuno, la borraccia è pure più bella della bottiglietta di plastica, o al limite se usi una bottiglietta di plastica usala per un bel po' di tempo, perché tanto non ci metterà un bel po', ecco, a consumarsi, anzi tantissimo. Tu non sarai neanche più su questo pianeta. Per me è un disco che ha tanto di soul, perché ho preso tanto dall'interno, cioè dalla verità, proprio dagli organi interni, cioè come se mi fossi tolto per un attimo stomaco, cuore e polmoni, li avessi appoggiati su un tavolo e avessi detto ok, prendo da quelle radici lì e prendo da quell'influenza lì, per me è molto terrena, è molto di verità, è molto anche volendo di connessione con un qualcosa di energetico più grande, e lo metto in un disco. Ma stasera è un pezzo divertente. Ma stasera che famo? Niente, non lo so. Ma stasera è da ballare. Ma stasera è spensieratezza, cioè ci vuole anche quello, perché poi in un percorso dove vai tanto in profondità, avendo avuto molto tempo per pensare, come credo tutti in questi ultimi anni, serve pure un po' di muovere le spalle, di ancheggiare un po', di correre. No, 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 hey baby,
E ad un certo punto, non a caso, esce un pezzo che si chiama No stress. Leggerezza, non stressarsi. È che quando c'hai tanto tempo per pensare, pensi anche al fatto che molte volte ci fossilizziamo sul passato, sul futuro, sulle ansie del futuro e sulle ansie del passato e di tutti gli errori che abbiamo fatto. E invece dovremmo essere un po' più fermi sul presente, cioè nel viversi l'oggi e nel viverselo con alcune volte anche con leggerezza, anche se ci sentiamo un po' egoisti. Però un egoismo tra virgolette è un po' lasciare andare un po' di cose, cioè farsi scivolare delle cose addosso. Anche perché sennò ci sovraccarichiamo e poi magari ci fa male la schiena. Il corpo accusa il colpo, quindi bisogna alleggerirsi un pochetto. La prossima tappa è già decisa in verità, perché abbiamo parlato prima di trilogia e quindi ci sono delle tappe che vanno descritte in questo fil rouge che poi legherà questi 3 dischi. Però il prossimo viaggio si arricchirà di tante cose. Sicuramente posso dire, la prossima tappa sarà pesante, sarà sostanziosa. Ciao. Ciao, sono Marco Mengoni e per guardare altri video potete assolutamente cliccare qui. Andare qui. Cliccare? No. Guardare? Fate quello che volete, però qui.